questa vita. La musica dei Tiro Mancino ha inondato il lungomare di Crotone. L'elegante voce di Federico Zampaglione e le note dei suoi successi hanno regalato ricordi ed emozioni agli oltre 8.000 spettatori presenti in Piazza Ultrà. C'era tanta voglia di tornare ai live. Assolutamente sì. Finalmente possiamo ricominciare a fare il nostro lavoro e a condividere con la gente la musica, insomma, dopo un po' di anni difficili. Avete detto non fate più long playing. Esattamente, preferiamo fare singoli perché interpreti più il momento che stai vivendo, sennò devi mettere da parte i pezzi e magari farli uscire anni dopo. Invece è bello anche essere più estemporanei. Tra i tanti successi, la fantastica Un tempo piccolo, scritta da Franco Califano e rielaborata da Zampaglione. Un brano che piace ascoltare e cantare. Dipinsi l'anima su terra anonima e mescolai la bocca con acqua atomica. Poi pranzo e tardi della cena, mi rivolsi al libro come una persona, guardai le vene con aria ironica e mi giocai i ricordi provando il rischio. Un artista poliedrico, Zampaglione, che oltre ad essere musicista è anche un ottimo regista. 4 film all'attivo ed un quinto in lavorazione. Faccio tutte e due, però sono sempre fedele alla musica, che è la cosa, insomma, che, con la quale ho convissuto e convivo tutta la vita, per cui rimane sempre il primo amore. Il film è un horror, come quelli, insomma, è il mio genere preferito. Lo vedrete, bello tosto. Che impressione e che emozione fa cantare nella città di Sergio Cammariere, ma anche di Rino Gaeta? Sergio è un amico, ci conosciamo dai primissimi anni 90, quindi abbiamo suonato anche tante volte insieme. Sono contento anche perché io sono di origini calabresi anch'io, mio nonno era di Merito Porto Salvo, quindi è una terra che in qualche modo mi appartiene. Sentire ciò che tu solo senti, vedere ciò che vedi, chiudere la realtà. La serata è stata un susseguirsi di emozioni. La descrizione di Un attimo, Due destini, Per me è importante, sono solo alcuni dei brani della storia di Tiro Mancino, brani che dal vivo sprigionano tutto il loro fascino e che ci ricordano che la vita è fatta anche di tanti piccoli miracoli.